Cento e di pensiere, sempre un amabile, impianto e un riso, impianto e un riso, e me il sogniero, la donna ai moppi, qual piu' al vento, di accento e di pensiere, e di pensiere, e di pensiere. E sempre misero, chi desafida, chi le confida, quacquato e pobre, forma inocente si, felice a pieno, chi su quel seno, non li imba un cuore, a doi mobi, qual piu' al vento, muta di accento e di pensiere, e di pensiere, Peri, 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 peri. Bravo. Peri, California. A un cliente, guess what's her name? Flett and Leonore. Thank you all. Welcome this month, go enjoy the show! Let's get excited, come on!